Uno dietro l'altro, sempre uno dietro l'altro, due a due, tu dobravi, tu dobravi, tu dobravi, vieni, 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 allora devi imparare con Pudenzano. Sì, sì, stiamo lì tra i palloni. Sì, sì, stiamo lì tra i palloni. Sì, con i ragazzi, il campo è stato spaccato in due, da questo settore ci sono le denominazioni. No, state lì, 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 dobbiamo andare, ma... Dovrebbe esserci lì, l'altro non c'è mai. Sì, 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 sì. Dai Tami, Tami, bravo, Nico tira Passala Franci, passala Tami ci sei? Dai, piacamba De onde? Di sara Maria, ha posto il Tommaso per tierra o Tommaso? Tommaso, vai... Sì! Sì! Passala, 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 passala! Ragazzi, bisogna passare! Pagli! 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 Vai! Pagli! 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 No! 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 Basta, basta. Oh! Oh! Francesco, eh, Riccardo passa la lì, no? No! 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 Dai, Lorenzo, dai! Mi faccio solo! Dai, dai, Fede! Bravo, Fede! No! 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 Bravo, Lorenzo, dai! Bravo, dai! Bravo, dai! Fermo! Dai, Davide, bravo! Dai, Davide, dai! Dai, Davide, dai! Dai, Marco, dai, Lorenzo! Non è in mezzo! Dai! Dai, Davide! Dai, Lorenzo! Bravo, Marco! Bravo, Marco! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Bravo, Marco! Eh... Dion! Piano, piano, Fede! Dai, Marco, bravo! Bravo, Marco! A questo no! E poi? Oh, no! Uhhh! Lo sui! Vieni, rovinci! Vieni, veicchio, vieni, lì! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Questa è la nostra! Vieni, vieni! Grazie a tutti. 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 Francesco! Il giocatticolo che sta fuori! Dai! Dai che volo! Giocca! Giocca piazza! Giocca! Giocchi! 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 Giocca piazza! Giocchi! Andiamo a me! Fatti sentire! Sei tutto! Dai piazza! Giocchi! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Vai Luca esci, Luca da parte. Sì. No. Grazie. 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 Dai a palla, veloci, veloci. Andiamo, fermo a passino. Sì, va a parte. Grazie. Dai, fai lì. Grazie a palla. Grazie. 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 Grazie.